Grazie a tutti la torta aeee aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaai è che non ci sei qui eee 1 2 3 4 5 6 6 8 8 8 9 10 11 12 13 14 14 14 15 15 15 15 16 16 19 20 21 22 22 23 25 24 25 25 25 26